una casetta piccola così, date finestrelle colora, una mina piccola così, con due occhi grandi per guardare, e c'è un omino piccolo così, che torna sempre tardi da lavorare, e a cappello piccolo così, con dentro un sogno da realizzare. E più ci pensa, più non sa aspettare. Amore mio, non devi stare in pena, questa vita è una catena, qualche volta fa un po' male. Guarda come sono tranquilla io, anche se attraverso il bosco, con l'aiuto del buon Dio, stando sempre attenti al lupo, attenti al lupo, attenti al lupo. Questo grande mare di Chicago, questo amore piccolo così, ma tanto grande che mi sembra di volare, e più ci pensa più non sa aspettare. Oh, amore mio, non devi stare in pena, questa vita è una catena, qualche volta fa un po' male. Guarda come sono tranquilla io, attraverso il box, con l'aiuto del buon Dio, stando sempre attenti al lupo, attenti al lupo, attenti al lupo. Live in Chicago. Hai capito subito che sarebbe stata una bomba di quella potenza oppure no? Oppure l'hai capito poi dopo quando è successo? No, è successo che poi qualche giorno dopo è arrivato Lucio, perché io stavo finendo un mio disco e questa canzone sarebbe dovuta andare dentro il disco, ma ha detto non è per me, per cui l'avevo incisa ma lasciata lì. Quando Lucio ha voluto sentire tutto il disco, ha sentito il disco e ho fatto sentire anche questa. E io dico, no, questa non la farò mai. Ho detto, perché? Ho detto, non mi sembra giusta per me. Guarda, ti faccio sentire. No, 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 fa ancora sentire un attimo. Perché Lucio su. Beh, qua, invece. E a un certo punto dice, ah, non la fai? La faccio io. Ho detto, oh, bene, bene. E io sono sicuro, ecco, che in quella testa piccola, ma così grande dentro, voglio dire, non si era già immaginato tutto. Certo, e tu quindi non la ritenevi un successo? No, mia madre era convinta, è convinta tuttora, ancora lo dice, vedi, tu hai sbagliato a dare la canzone. Hai fatto l'errore più grande della tua vita, non ti perdonerò mai, come Piazza Grande, uguale. Allora, è andata benissimo perché ha venduto 1,5 milioni di dischi. Sì, un po' di più mi pare. Non avrebbe mai venduto 1 milione di dischi.